Benvenuti, oggi è lunedì 20 maggio 2024. Il sole sorge alle 5:47 e tramonta alle 20:06. La luna si leva alle 17:15 e cala alle 3:53. Oggi si celebra San Bernardino da Siena. Il nome Bernardino deriva dall'antico tedesco e significa orso coraggioso. Il 20 maggio celebriamo un evento cruciale per la salvaguardia dell'ambiente, la Giornata Mondiale delle Api. Questa giornata è stata ufficialmente istituita nel 2017 dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite per sottolineare l'importanza di queste piccole ma vitali creature. Oggi festeggiamo il grande Albano che compie 81 anni. Con 26 dischi d'oro e 8 di platino è uno dei cantanti più amati della musica italiana. Tra i suoi brani più famosi, Felicità, Nostalgia Canaglia e Nel Sole, quella là. Sono 69 le candeline per l'attore Diego Abbatantuono, 3 volte vincitore del Nastro d'Argento e premiato nel 2021 con il David di Donatello alla carriera. Ha iniziato nel gruppo Repellente, ideato da Enzo Iannacci e Beppe Viola. Indimenticabile il suo personaggio del Terroncello, eccezionale veramente. E infine un grande augurio al regista Gabriele Muccino che oggi compie 57 anni. Dopo aver iniziato come assistente di Pupi Avati e Marco Risi ha debuttato nel 98 con Ecco Fatto, ma il successo arriva nel 2000 con L'ultimo bacio, premiato col David di Donatello. Da allora ha diretto grandi star come Will Smith in La ricerca della felicità e Sette anime. Oggi vi raccontiamo la storia di un capo che ha rivoluzionato il guardaroba di tutti noi e grande tendenza di questa stagione. Sto parlando del jeans. Jacob Davis, un sarto del Nevada, riceve un paio di pantaloni in denim da riparare per un uomo di grossa stazza e decide di rinforzarli con piccoli giunti di metallo. La notizia si sparge rapidamente e Davis si rivolge a Levi Strauss, un importante mercante della zona, che accetta di finanziare la creazione di una filiera produttiva. Il 20 maggio del 1873 i due ottengono il brevetto per la loro invenzione e nasce così il primo blue jeans, diventato un capo d'abbigliamento iconico in tutto il mondo. Una curiosità interessante sui nostri amici felini. Sapete che i gatti non possono sentire il sapore dolce? Secondo gli scienziati sembra che i mici abbiano una mutazione genetica che impedisce loro di percepire il gusto dolce. Poveri loro che si perdono. Buongiorno e buon inizio settimana ai 12. La settimana si apre con il sole che entra in Gemelli e ha ancora attaccato a Giove. Una grande ventata di positività per i segni d'aria. Vediamo le novità. Ariete. Un sole amico che in serata passerà nel segno dei Gemelli, ma che già si intende col vostro Marte. Tra sentimenti e passioni, la configurazione nuova promette bene. Toro, il sole abbandona i vostri gradi in giornata, non è più la vostra stagione, lo rivedrete l'anno prossimo. Il sole entra nella casa del denaro e dell'economia, quindi sarà questo settore a essere illuminato. Gemelli, ben trovati, buon inizio settimana. Il sole, l'influsso di Giove che sta per entrare nel vostro segno zodiacale, già compiono nei vostri gradi una grande rivoluzione. Più forti, tonici, felici e fortunati è l'inizio del vostro momento. Cancro. Il sole che si sposta in Gemelli e anche tutti i cambiamenti che avverranno questa settimana dentro il segno zodiacale antecedente al vostro risulteranno quanto mai utili per capire meglio voi stessi e per entrare meglio dentro la vostra psiche. Arriva il momento in cui i sogni potrebbero diventare una realtà. Leone, la configurazione è amica per voi e finalmente inizia un bel periodo. Il sole è il preludio di un qualcosa di molto positivo ed importante che sta accadendo nella vostra vita, quindi con una ritrovata positività riuscirete soprattutto anche a farvi amare dagli amici. È la vostra 11ª casa ideale che si illumina.
Vergine, la configurazione del Sole è di quadratura, quindi ci sarà un calo di energia, ma sicuramente l'ultima settimana trascorsa vi ha dato tutti i mezzi per progettare un lungo periodo. Andrete più piano, ma forse era quello che desideravate perché avevate bisogno di maggiore calma. Bilancia, inizia un bellissimo periodo per voi perché il Sole e dopo poco anche Giove saranno vostri amici, quindi un corroborante carico di energia. La Luna oggi è vostra ospite anche se litiga con Marte, qualcosa da risolvere in un rapporto un po' litigarello. Scorpione, la bella notizia è che il Sole sarà il primo dei pianeti che avete contro ad abbandonare il settore zodiacale opposto, quindi tornano le energie e la visione delle cose potrebbe farsi anche più rosea questa settimana, quindi sogni e speranze sono di nuovo possibili. Sagittario, la configurazione del cielo che cambia influenza molto il vostro Giove, un Giove che riceve un'energia solare d'aria. Proprio questo pianeta questa settimana cambierà, ma senza troppo andare avanti con le anticipazioni, oggi il Sole entra in opposizione, urge assolutamente fare il punto della situazione. Capricorno, per voi inizio un periodo di spegnimento del trigono solare, quindi adesso è il momento di fermarsi un po'. Le prospettive sono buone, ma questa è una settimana ottima per fare un bilancio e tirare le somme di tantissime cose. Acquario, anche per voi in quanto d'aria inizia un periodo veramente splendido, proprio perché non solo il Sole entra in trigono nel segno amico dei Gemelli, ma si accorda con un trigono veramente molto interessante al vostro Plutone. Quindi una carica di nuove idee e di grande dinamismo. Plutone inoltre comunica anche con Nettuno e della creatività che raniera sovrana. Qualcosa forse non è più come prima? Vi verrà in mente l'idea giusta. Pesci, la configurazione del Sole è una configurazione di quadratura, probabilmente avete la prospettiva più chiara rispetto a tutta una serie di periodi futuri, per cui urgerà a programmare qualcosa e soprattutto farsi venire in mente dei piani B. Oggi è diventata un'icona della lotta per la tutela dell'ambiente grazie ad attività di un gruppo di giovani ecologisti e scienziati che scelsero il cigno verde come simbolo. Attraverso iniziative come Goletta Verde, che monitora le coste italiane, e il referendum antinucleare del 1987, l'associazione Lega Ambiente, nata il 20 maggio del 1980, ha raggiunto importanti traguardi e continua ad impegnarsi per proteggere il nostro pianeta. Oggi parliamo di una delle espressioni più divertenti e strane della lingua inglese: It's raining cats and dogs. Vi siete mai chiesti cosa significa? Letteralmente piovono cani e gatti. Ma in realtà questo modo di dire viene utilizzato per indicare una pioggia molto intensa. Da dove viene questa espressione? Un tempo cani e gatti erano soliti riposare sui tetti delle case o vicino ai camini per riscaldarsi durante la stagione fredda. Quando pioveva molto forte, i poveri animali potevano cadere dal tetto e finire a terra. In Italia l'espressione più simile per indicare una pioggia molto forte è piove a catinelle, c'è un diluvio universale, o la mia preferita, se mi sta calando il cielo. Come fare per recuperare tutti gli episodi del Almanacco che avete perso? Nessun problema, ci trovate on demand su YouTube sul canale Sicilia Play. Per il matto del giorno parliamo di un vero genio universale, Leonardo da Vinci. Fin da giovane Leonardo era affascinato dall'anatomia, ma fu solo in età adulta che sviluppò una vera e propria ossessione per il corpo umano. Grazie alla sua curiosità e alla sua determinazione, Leonardo eseguì oltre 30 autopsie, realizzando centinaia di disegni che illustrano in modo dettagliato la struttura del nostro corpo. Fu lui a scoprire l'esistenza e le funzioni del nervo ottico e il funzionamento delle valvole del cuore. Ma la sua passione gli causò anche problemi. Nel 1517 fu accusato di stregoneria e costretto a lasciare Roma. Leonardo morì esule in Francia, dove portò con sé il suo capolavoro, la Gioconda. La sua figura è rimasta enigmatica,
come il sorriso della celebre opera d'arte. Vi salutiamo con la frase del giorno. L'uomo passa la prima metà della sua vita a rovinarsi la salute e la seconda metà alla ricerca di guarire. Grazie per essere stati con noi anche oggi, ormai lo sapete, vi aspettiamo domani con il nostro immancabile appuntamento con l'Almanacco.